Majorette Tune-Ups! Benvenuti nel garage dove le macchine più cool diventano ancora più belle. Scopriamo insieme quale modello e quali accessori si nascondono in questa scatola. Ecco qui. Allora, abbiamo trovato una bellissima Golf, la sua card, e apriamo bene ogni scompartimento, mi raccomando, Ecco tutte e 7 le fantastiche sorprese. Wow, sembra una macchina con un look davvero trendy. Vai con il tuning, montiamo bene ogni pezzo e voilà! Una Volkswagen Golf Beach Patrol, il setting urban pronto per l'estate. Majorette Tune-Ups, trova la ultra rara e completa la tua collezione.